Dall'antologia Ischia, Mare e Poesia, una poesia di Roberta Panizza, Lettera al Figlio Ti incontro sui profili d'oro del sogno, estate di luce, e gli occhi riempie di il cuore, che solo per te sgranano in tocchi di cielo e parole, ma raggela in domande la stasi del suono, orrido abisso di inascoltati dolori. La stricata di giorni a venire la strada svanisce tra specchi di orizzonti, e tu sempre laggiù, nell'attesa del mio passo, certezza del cammino che la terra divora. E salzano al cielo muto d'azzurro nuvole del mio sudore tributo a te, che nel labirinto del caso mi cerchi e non sai. E ti dirò di quando sempre l'universo immolava orbite su orbite agli dèi, vibrando solo un poco in fondo di tacita tristezza. Ed io, ribelle, mi negavo all'indice del divenire, teso nello spasimo di antiche leggi, ed osceno, sulle sfonde del possibile a cui mi incatenava. Ti dirò dunque. Ma ora, Penelo Pestrana, dono fili di luna alla tela del tempo, e nel giorno in moto vi ricamo sorrisi, coi raggi di sole che mi raccontano il tuo volto.